Hanno finalmente ricevuto degna sepoltura i resti di Elisabetta Grande e sua figlia Maria Belmonte, i cui cadaveri vennero ritrovati il 13 novembre del 2012 in un'intercapedine della casa di Castel Volturno in provincia di Caserta, dopo che erano scomparse nell'aprile del 2004. Per la loro morte era stato indagato il marito e padre, Domenico Belmonte, morto nel gennaio scorso. I resti delle donne erano rimasti nell'istituto di medicina legale di Bari. Lunedì 27 si è svolta la cerimonia funebre nella chiesa dell'Immacolata a Catanzaro e terminata la funzione. I resti sono stati tumulati in una cappella del cimitero di Catanzaro, loro città di origine. L'unica consolazione, ha detto padre Nicola Coppoletta durante la messa, è che potranno finalmente riposare assieme alle persone che le hanno amate in vita. Resterà un mistero su come siano morte. Di sicuro hanno sofferto pene indicibili e invoco per loro la pace eterna. Ai funerali hanno preso parte anche la conduttrice della trasmissione Chi l'ha visto, Federica Sciarelli, ed il suo collega Fabrizio Franceschelli, i quali hanno raccontato il loro lavoro sul caso. Beh, oggi c'è il funerale di queste due donne che in qualche modo abbiamo contribuito a ritrovare. Per noi poi è una storia veramente tristissima, ovviamente siamo diventati un po' anche familiari loro, quindi siamo venuti in rappresentanza, ci sto io, c'è Fabrizio Franceschelli di Chi l'ha visto a questi funerali. Vedere, devo dire, due scatole dove ci sono i resti delle due povere donne fa davvero impressione, neanche una bara, insomma, e poi un processo che ancora deve farsi. Ma l'idea è delle peggiori, intanto nessuno le ha cercate. Belmonte aveva detto che se ne erano andate via volontariamente e era rimasto tutto là, i vestiti, i gioielli, i soldi che non si muovevano dalla banca. Quindi, insomma, dopo che Lorenzo è venuto in trasmissione, noi più volte abbiamo detto: ma non è che stanno dentro quella casa, sepolte nel giardinetto, la scientifica l'ha trovata, ma insomma, sicuramente bisognava fare prima.